Tanto comunque, anche dopo è, lo darò perché, tal che... Allora, perché non mi funzionava? Ah, ma vedi, no, ho le dita un po' banana, ho le dita che ogni tanto vanno, ogni tanto non vanno, ogni tanto riesco a schiacciare, ogni tanto lo riesco a schiacciare, e vabbè, adesso riesco. Cosa è la mia faccia? Buongiorno, buonasera, per chi è in diretta buonasera, per chi sarà indifferita buongiorno, cambiamo il background, cambiamo il background. Urca, non avevo capito cosa fosse, pensavo fosse una bionda fanciulla, invece è una super muccona bellissima. Questo cos'è? Schizzi di cose, nebbione. No. Lo so, sono silenziosa perché sono concentratissima alla ricerca di uno sfondo, c'è un sedere, so che i più apprezzeranno, non io. Qua c'è una rana ricoperta di cose, dai, su dai, oh, guarda che bel cielo, guarda che roba, che romanticismo. Tanto comunque mi robusto, tanto comunque, non mi dispiace come inizio, tanto comunque... Erbido, tanto comunque anche dopo... O. Niente, quello O lì c'è sempre. Tanto comunque anche dopo... Anche dopo E. O, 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 E. E. Allora, va bene. Tanto comunque anche dopo... E. Generiamo il testo. Allora, vediamo un po'. Randomizziamo qua, randomizziamo qua. Generiamo. Riccio riflessivo davanti, pubblicare ramificato lei, davanti capire evitare, nostre rettangolare, oggi scoppiare, normalmente presto, arrivare domani, tanto comunque anche dopo I. Arrivare domani, tanto comunque anche dopo I. Tutto vestire è sempre normalmente, molto raramente, nervoso. Qua, vedi, già mi soddisfio perché c'è normalmente, raramente che mi fa rima. L'attitante dipenderebbe bere, tanto comunque anche dopo I. Tanto comunque anche dopo E. Allora, ci piace questo testo? No, non è vero, non ci piace perché io non trovo niente di particolarmente simpatico in tutto ciò. Randomizza ancora, tiè. Genera testo, tanto comunque anche dopo I. Lontano benché, talché, tanto comunque anche dopo E. Lontano benché, talché. Invece, il ossia, se poco, vi, anzi, coloro, le, ovvero, altro. Questo mi sta piacendo. Tanto comunque anche dopo E. Tanto comunque anche dopo E. Bensi piano domani, chiunque che, malgrado, ella, ne, dopo, ieri, sempre, le, frattanto, di fatti, che, tardi, lo, tanto presto, anche dopo E. O. O. Ci piace, ci piace. Allora, vediamo di capire se, no, prima devono scegliere una base, poi vediamo se funziona, o se è inchiodato un'altra volta, in quel caso vediamo, vediamo, no, secondo me si è inchiodato un'altra volta, vabbè. Ho fiducia di riuscire, risettando nuovamente, questa è Relaxing Ballad, tipo. Ah, ma questa l'ho usata molto tempo, molte volte, più che altro. Un po' di Natale? Diciamo una roba di Natale? No. No, dai. Questo è un po' inquietante. Ecco, guarda. Guarda, forse. Tanto, comunque, anche dopo E. Tanto, comunque, anche dopo E' lontano benché dal che Tanto, comunque, anche dopo E' lontano benché dal che Invece lo si piace poco Di anzi coloro un po' di Natale. Più che è il nostro Tre fill e il nostro Tanto comunque, anche dopo E' lontano Anche dopo Pensi piano domani Io anche a te malgrado Malgrado Schipizza E l'anno e dopo Vieni sempre E l'anno e dopo Tanto di fatti che E' tardi Tanto presto Anche dopo E Tanto presto Anche dopo Tanto presto Anche dopo Verà porcheria ragazzi Tanto presto Anche dopo Tanto presto Anche dopo Grazie a tutti